Agota Christoph, Il grande quaderno. Primo libro della trilogia della città di K. 35. Il nostro primo spettacolo. La Fantesca canta spesso antiche canzoni popolari e nuove canzoni alla moda che parlano della guerra. Ascoltiamo queste canzoni, le ripetiamo con la nostra armonica. Chiediamo anche all'attendente di insegnarci delle canzoni che parlano del suo paese. Una sera tardi, mentre nonna è già coricata, andiamo in città. Vicino al castello, in una vecchia stradina, ci fermiamo davanti a una casa bassa. Dei rumori, delle voci, del fumo giungono dalla porta che si apre su una scala. Scendiamo i gradini di pietra e sbuchiamo in una cantina trasformata in taverna. Degli uomini, in piedi o seduti su panche di legno o su dei gradini, bevono vino. Per lo più sono anziani, ma ci sono anche qualche giovane e tre donne. Nessuno bada a noi. Uno comincia a suonare l'armonica e l'altro a cantare una canzone di successo, dove si parla di una donna che attende il marito partito per la guerra e che tornerà presto, vittorioso. Le persone, poco per volta, si voltano verso di noi. Le voci tacciono. Cantiamo, suoniamo sempre più forte. Sentiamo la nostra melodia risuonare, rimbombare sulla volta della cantina come se fosse qualcun altro a cantare e suonare. Finita la nostra canzone, leviamo gli occhi sui volti stanchi e vuoti. Una donna ride e batte le mani. Un giovane, a cui manca un braccio, dice con voce roca: «Ancora! Suonate ancora qualcosa!» Ci scambiamo le parti. Quello che aveva l'armonica la passa all'altro e cominciamo una nuova canzone. Un uomo molto magro si avvicina titubante e ci urla sul viso: «Zitti, cani!» Ci spinge brutalmente una a destra e l'altro a sinistra. Perdiamo l'equilibrio. L'armonica cade a terra. L'uomo sale le scale, appoggiandosi al muro. Lo udiamo ancora gridare in strada: «State tutti zitti!» Raccogliamo l'armonica, la puliamo. Qualcuno dice: «È sordo!» Qualcun altro dice: «Non è soltanto sordo, più che altro completamente matto!» Un vecchio ci carezza i capelli. Delle lacrime gli scorrono dagli occhi infossati, cerchiati di nero. «Che disgrazia! Che mondo disgraziato! Poveri piccoli! Povero mondo!» Una donna dice: «Sordo o matto, lui è tornato! Anche tu sei tornato!» Si siede sulle ginocchia dell'uomo a cui manca un braccio. L'uomo dice: «Hai ragione, bella mia! Sono ritornato, ma con cosa lavorerò? Con cosa terrò fermo l'asse da segare? Con la manica vuota della giacca?» Un altro giovane, seduto su una panca, dice ridacchiando: «Anch'io sono ritornato, solo che sono paralizzato da qui in giù. Le gambe e tutto il resto. Non mi si rizzerà più. Avrei preferito crepare subito. Ah sì, restarci sul colpo!» Un'altra donna dice: «Non siete mai contenti? Quelli che vedo morire all'ospedale dicono tutti: quale che sia il mio stato, mi piacerebbe sopravvivere, tornare a casa, vedere mia moglie, vedere mia madre, non importa come, vivere ancora un poco!» Un uomo dice: «Tu chiudi il becco! Le donne non sanno niente della guerra!» La donna dice: «Non sanno niente? Coglione! Abbiamo tutto il lavoro, tutte le preoccupazioni, i bambini da sfamare, i feriti da curare. Voi, una volta finita la guerra, siete tutti degli eroi. Morti, eroi. Sopravvissuti, eroi. Mutilati, eroi. È per questo che avete inventato la guerra, voi uomini. È la vostra guerra. L'avete voluta voi. Fatela allora, eroi dei miei stivali!»
Tutti si mettono a parlare, a urlare. Il vecchio vicino a noi dice: «Nessuno ha voluto questa guerra. Nessuno. Nessuno». Usciamo dallo scantinato. Decidiamo di rincasare. La luna rischiara le strade e la viuzza polverosa che porta alla casa di nonna.